Sì, non c'è la macchina Sì, poi non è poi tanto più facile di là, eh? Ah sì Perché noi prima abbiamo evitato per... Ah no, bello quando piano piano, eh? Eh, c'è quello in ferro da qua, lascia vita, l'ultimo che fa il giro li tira su tutti Sì Questi qua fanno ancora 3-4 giri Un po' asciudito Nooo No, era l'altra, ah sì Sì, era l'altra, sì sì Cazzo il velo, eh? Ciao Ciao Ciao